sapere antico e moderno iscriviti al canale e metti mi piace la leggenda del vischio c'era una volta un vecchio mercante che viveva solo non si era mai sposato e non aveva più nessun amico una notte il vecchio mercante si girava e rigirava senza poter prendere sonno sentiva voci che risuonavano da lontano uscì di casa e vide gente che andava da tutte le parti verso lo stesso luogo qualche mano si tese verso di lui qualche voce si levò fratello gli gridarono non vieni fratello a lui fratello ma chi erano questi matti lui non aveva fratelli era un mercante e per lui non c'erano che clienti chi comprava e chi vendeva ma dove andavano si mosse un po curioso si unì a un gruppo di vecchi e di fanciulli fratello o certo sarebbe stato anche bello avere tanti fratelli ma il suo cuore gli sussurrava che non poteva essere loro fratello quante volte li aveva ingannati comprava a dieci e rivendeva a venti e rubava sul peso e piangeva miseria per vender più caro e sfruttava il bisogno dei poveri mai la sua mano si apriva per donare no lui non poteva essere fratello di quella povera gente che aveva sempre sfruttato ingannato tradito eppure tutti gli camminavano a fianco ed era giunto con loro davanti alla grotta di betlemme ora li vedeva entrare e nessuno era a mani vuote anche i poveri avevano qualcosa e lui non aveva niente lui che era ricco entrò nella grotta insieme con gli altri si inginocchiò insieme agli altri signore esclamò ho trattato male i miei fratelli perdonami e cominciò a piangere appoggiato a un albero davanti alla grotta il mercante continuò a piangere e il suo cuore cambiò alla prima luce dell'alba quelle lacrime splendettero come perle in mezzo a due foglioline era nato il vischio grazie per la visione